Kawasaki prova a stuzzicare l'ormone dei giovani e giovanissimi allargando verso il basso la famiglia Z. Z250 SL, monocilindrico, Z300, bicilindrico, per divertirsi senza troppi pensieri. Vediamo come vanno. Quei tagli e quegli spigoli, la presenza scenica c'è, soprattutto nella più grandicella 300, più cattiva nell'impostazione, col fanale anteriore che fa il verso a quello della Z800. Esile, non gracile, però la 2,5, che tradisce senza troppi complimenti la cubatura più piccola. Salendoci sulla 2,5 capisci subito che la sella, a 78 cm da terra, ti consente di toccare con i piedi senza problemi. La posizione di guida è decisamente raccolta, intima oserei dire. Pure per l'eventuale passeggero, appollaiato su un mini strapuntino. Il monocilindrico da 28 cavalli della Z250 SL scalpita anche da fermo, ma le vibrazioni che raggiungono mani e piedi non mi disturbano. Per viaggiare con un certo brio occorre tenerlo su di giri e lui, con il suo caratterino, non disdegna affatto. Sul guidato, la 2,5 nel suo piccolo sa quasi divertire. È piuttosto svelta a scendere in piega, ma tutto sommato stabile in percorrenza e, quel che è meglio, perdona facilmente le sviste del neopilota. Trattabile anche in città, non si scompone nemmeno sull'asfalto rovinato. La Kawasaki Z300 è più moto, più matura, già a partire dalla posizione di guida e dalle dimensioni di serbatoio e sella. Rigorosa nel seguire la traiettoria impostata, sembra un filo meno veloce a scendere in piega rispetto alla sorellina. Il reparto sospensioni poi è piacevolmente sostenuto e accordato sul veloce, ma per dire, sul pavé cittadino sui tombini non va in crisi. Gli 11 cavalli in più del bicilindrico, che non disdegna pure lui gli alti giri, si sentono tutti, anche grazie ai 6 rapporti del cambio corti. E la voce, con lo scarico a Krapovic optional, piace anche ai biker navigati. Notabili, anche da chi non possiede un conto in banca da Sheikko, i prezzi. Kawasaki Z250 SL costa 4.290 euro, 4.690 con ABS, in due colori, Candy Lime Green o Ebony. Per mettervi in garage a Z300 invece dovrete sborsare 5.190 euro, ABS incluso.